5, 4, 3, 2, 1, vai, 50 in destra 5, per subito destra 3 meno chiude, in sinistra 5 lunga, su dosso tieni, 50, in sinistra 3 meno, 50, attenzione sinistra 2 gira tanto chiude, destra 5, dosso sconnesso tieni, destra 4 per sinistra 5, dosso tieni, attenzione, destra 2 chiude, destra 2 chiude, per subito sinistra 2 gira chiude, destra 2 più apre, 50, sinistra 2 chiude tanto, per destra 2, in sinistra 3, per destra 5, sinistra 3 meno, 30, destra 2 meno, sinistra 3 meno, destra 2 meno, in sinistra 5, per destra 5, destra 4 meno, 30 al Piri, sinistra 3 meno chiude, per destra 3 più, in sinistra 5, per destra 5, 50, Cican entra a sinistra, Cican entra a sinistra, destra 5, destra 5, attenzione alle case, destra 3, destra 3, 30, destra 2 gira, in sinistra 5 chiude 3, 30, sinistra 4 meno, meno, 30, sconnesso in sinistra 3, meno, destra 5, in destra 3, per destra 3 meno, in sinistra 5 tieni, 50, attenzione, stacca su accenno destro, per tornante sinistro, 50, accenno sinistro, per destra 3 meno, chiude, destra 3 meno, chiude, in sinistra 5, per sinistra 5, per sinistra 3, stacca su destra 5, in sinistra 5, 30, moltissima attenzione, inversione destra, stacca forte, 150, vista, sinistra 5, diventa 3, sinistra 5, per destra 5, subito, Cican sinistra, stretta, Cican, sinistra 2, 50, sinistra 3, 50, sinistra 3, per destra 2, gira, sale, per destra 3, taglia tutto, in sinistra 3 più tieni, per subito, destra 3 meno, 30, sinistra 3, tieni, in destra 5, in sinistra 5, 30, attenzione, stacca per sinistra 2, sale, 50, sinistra 2, chiude, per destra 5, 50, destra 3 meno, occhio, destra 3 meno, occhio, occhio terra, 50, sinistra 2, per destra 5, 50, destra 2 più, gira, destra 2 più, gira, sinistra 3 più, tieni, tornante sinistro, sinistra 3 più, tornante sinistro, per destra 5, no, destra 5, no, destra 5, lunga, tieni, 2, tempi, 100, sinistra 3 meno, no, sinistra 3 meno, no, 30, destra 2 più, gira, destra 2 più, gira, sinistra 5, lunga, tieni, per destra 4, tieni, attenzione, stacca per sinistra 2, chiude, sinistra 2, chiude, 150, sudosso, destra 5, per sinistra 5, diventa 4, diventa 4, per destra 4, in sinistra 5, sudosso, stai sinistra pieno, 30, sinistra 4, continua 5, per destra 4, 100, molta attenzione, sudosso, stacca per subito, sinistra 4, sacca, destra 4, per sinistra 5, 50, sinistra 4, per destra 3, in sinistra 5, sudosso, per destra 3, sinistra 5, 50, sale, occhio, sinistra 3 meno, sinistra 3 meno, destra 5, in sinistra 5, per destra 4, sudosso, tieni, 50, sinistra 3, 50, 50, destra 4, in sinistra 5, per destra 5, taglia, tieni, 50, sinistra 4 meno, per destra 5, moltissima attenzione su destra, subito sinistra 2, pericoloso, sinistra 2, pericoloso, scende, qua, 30, sinistra 3, 2 tempi, 30, sinistra 3, per destra 5, in sinistra 5, 30, fine.